Solo una scintilla di fragilità è una liberazione della stadanza, del tenebre in stidiglio, del macchina e guerra che si esalta e si vanta del dolore e del lacrime. Solo la fragilità dà una speranza di stanotte scura dell'anima, dove dolce e chiare la quiete, prima e dopo una strace, calma beata e pacata la pace, tra necidio e la sua rappresaglia e la morte oripilante, tremenda e atroce quando colpisce gli amici. Solo una scintilla di fragilità ci consula, in st'ultimo strato di strada che ci manca a facci la guerra, fratelli contro fratelli. Grazie per la visione!